Guado! È loco! È loco! Io ci vedo! Laro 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 Lalo! Allo! Lalo! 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 Non so, C'est pas moi pour toi! Non, non so, C'est un travail. C'est un travail. C'est un travail. C'est pas moi pour toi. Non ! Non ! Non, ça va à l'arrivée. Non ! non c'è la campagna ora valla pide assarrague in mecchi biori valla domen ora valla l'ascikaneri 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 ma l'ascikaneri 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 ZARO! ZARO! CRL! M3 no No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Non c'è una blanca Grazie a tutti. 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 Grazie.